Non si torna indietro, Monica. Me l'hai detto tu, no? E non sei più solo così, Monica. Io non sono più così. Sei fragile. Sei emotiva. Sei pazza. Sei una pasticciona. Un casino, insomma. Ora sono un casino. Un casino bellissimo. E non posso tornare indietro. Aveva ragione Nico. Il tuo bicchiere. Senti, chi sarebbe questa persona a cui pensi continuamente? Non penserai di essere tu, vero? E mi sento in colpa perché in passato ho provato a cambiarlo. Forse piacerai alle tue amiche modelle. Ma ad una donna vera, gli uomini egocentrici, infantili e superficiali come te fanno solo ridere. Ma lui va benissimo così. È sempre andato benissimo così. Posso fare una cosa molto più importante. Ti devo delle scuse. A 15 anni eri carina. Ero io che mi sentivo schifo. Ero io che mi sentivo schifo. Bella, eh? Bellissimo. Voglio dire un po' so. Ok, ora. Ho solo te. Monica, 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 cosa che vuoi? Guardami, guardami, guardami. Tu ce la puoi fare. Io non ti lascio sola. Ce la posso fare, sì, sì. Ora ce la posso fare. E poi se Gabriele non mi perderei tempo se potessi avere una come te. E che faresti? E che faresti? Io, in questi mesi che ho conosciuto come non l'avevo mai fatto. E non c'è niente che cambierai di tempo. Perché sei perfetta. Sei incredibilmente intelligente. Sei decisa. Sei simpatica. Tuo malgrado. Sei bella. Con tutti i tuoi casi. Con tutti i miei casi. E che sono pazzo di te e delle tue smorfi. Va tutto bene, Monica. Perché io non ti dimenticavo. Poi sei arrivato tu e... Sei ancora innamorata di Nico? No! Cioè, non lo so. No, no, no. È impossibile.